tirò un calcio alla porta ballerina del cesso meglio stare attenti a non sporcare questi pantaloni per il funerale entrò chinando la testa sotto il basso architrave lasciando la porta socchiusa in mezzo al tanfo di calce muffita e di ragnatele stantie si sbottono le bretelle accosciato sulla seggetta spiegò il giornale voltando le pagine l'una dopo l'altra sulle ginocchia denudate seduto sul gabinetto Leopold Bloom sta leggendo un quotidiano nel quarto capitolo dell'Ulisse di Joyce lo scorso weekend a Trieste si è celebrato il suo giorno in occasione del Bloomsday 2021 artiste e performer sono invitate a reinterpretare creativamente un capitolo dell'Ulisse e quest'anno è stato il turno del capitolo 4 quello che si chiude con l'evacuazione del protagonista essendo giugno il mese dell'orgoglio LGBTQ+, il tono dei giornali che Bloom porta in bagno si può immaginare non c'è nessuna fretta tratteniamola un po' lesse tranquillamente trattenendosi la prima colonna e cedendo ma resistendo attaccò la seconda il DDL ZAN costituisce l'introduzione di un regime legale totalitario che tenta di sostituirsi a quello democratico a mezza strada la sua ultima resistenza cedendo permise ai suoi intestini di liberarsi comodamente mentre leggeva leggeva ancora pazientemente quella leggera stitichezza di ieri sparita del tutto il DDL ZAN sovverte la legge di Dio oltre che quella naturale spero non sia troppo grosso fa rispuntare le emorroidi no, giusto giusto, così continuava a leggere seduto calmo sul suo odore ascendente il DDL ZAN introduce il rischio di essere perseguitate penalmente se dici per esempio che una donna è una donna strappò bruscamente metà dell'articolo e ci si pulì poi succinse i pantaloni si allacciò le bretelle e si abbottonò tirò a sé la porta sconnessa e traballante del cesso e uscì dalla penombra all'aria aperta non ho partecipato al Bloomsday ma se lo avessi fatto avrei esposto questo un pratico rotolo di carta igienica pronto per farti rivivere l'esperienza di Leopold Bloom James Joyce Ulisse capitolo 4 di Leopold Bloom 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 di Leopold Bloom